Ehi, la prego, aspetti un momento! Oh, non lo raggiungerò mai finché sarò così piccola. Toh, che strane farfalle! Vuoi dire pan farfalle? Oh, sì, certo. Eh? Oh, che può essere statua? Oh, una libellula. Ehi, voglio dire una... una cavallibellula. Una dondolivellula. Domando scusa, ma era... ha detto... Oh, ma è assurdo, i fiori non parlano. Ma certo che parliamo, mia cara. Se c'è qualcuno a cui valga la pena di parlare. Oh, quasi. E cantiamo anche! Tu, in serio? Oh, sì, ti piacerebbe sentire tulipanella? Oh, il paese delle campanelle! Perché non cantiamo la violetta, la valla, la valla? Cantiamole Giglio, Giglio mio! No, dimmi tu! Oh, Giglio, la sole mio! Ragazze, canteremo nel meriggio d'oro. Riguarda tutti noi. Dacci là, Giglio! La! La! La, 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 la! Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. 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 Oh, comunissima cosa? In parole povere, erbaccia. Io non sono erbaccia. Voi non vi aspetterete che lo ammetta? Figurati le coro alla tosta. Mio Dio! Non lasciamola stare qui a mettere radici? Da via, questa non è uguale per te. Ti prego, bambine. Simili erbacce per noi. Battene, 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 battene! E va bene, se è così che la pensate, ma se fossi delle mie solite dimensioni, volendo potrei far di tutto un mazzetto e vi servirebbe da lezione.